Lang School. Oggi andremo finalmente a svelare il gran segreto. Ma se aspettavi questo video perché pensi che io abbia un metodo miracoloso per imparare la planche, puoi già stoppare il video qui. Andremo a vedere invece quali sono gli esercizi che ci fanno capire se stiamo allenando la planche nella maniera giusta, se stiamo facendo troppo o troppo poco. Partiamo da un concetto: a me non piacciono gli allenamenti monoskill, quelli incentrati su un singolo movimento, perché penso che il fisico ceda molto più in fretta se alleniamo in maniera consecutiva esercizi che vanno ad interessarsi degli stessi gruppi muscolari. Ovviamente io parlo da un concetto di completezza riguardo il mondo dell'allenamento in generale, non della singola skill. Lì bisognerebbe fare un discorso a parte. Allora, come impostare un allenamento di planche? Io preferisco sempre lavorare su più skills e su diversi tipi di forze insieme. Chi segue i miei allenamenti sa come mi alleno. Ma se volessimo incentrare un intero allenamento sulla planche, vediamo come farei. E innanzitutto voglio che passi un concetto fondamentale. Tutto quello che io dico nei miei video si riferisce a come io farei, che non è necessariamente il come va fatto, né mai potrei avere una presunzione simile. Io vi espongo la mia visione, non la visione. Per creare un allenamento di planche partirei sicuramente da un esercizio molto complesso e che ci mette a dura prova. E già qui è un grande problema trovare l'esercizio in questione, perché dipende totalmente dal soggetto. Per un soggetto può essere difficilissimo un esercizio che per un altro potrebbe non andare bene neanche come riscaldamento. Testiamo l'allenamento su me stesso. Io partirei ad esempio dalle press in full planche, che è un esercizio che sento mio, che però mi mette abbastanza in difficoltà, soprattutto quando si lavora su serie e ripetizioni. Andrei a fare sicuramente sulle 4-5 serie da 2 o 3 ripetizioni. Come recupero tra le serie farei 2 minuti, al massimo 2 minuti e 30. Come secondo esercizio andrei a fare qualcosa che riguarda distretti muscolari diametralmente opposti, ovvero quelli della tirata. Spero di non dover specificare che anche nella tirata intervengono i muscoli della spinta, non facciamo commenti inutili. Ma farei questo con un esercizio semplice, giusto per l'attivazione, per recuperare la parte di spinta. E anche qui è troppo soggettivo. Un esercizio che per me è facile, per te può essere facilissimo. Io farei front lever raises, full ROM. 4 serie, 5 ripetizioni, 1 minuto di pausa, 1 minuto e mezzo, se dovesse essere necessario. Come secondo esercizio di planche andrei a lavorare su una dinamica di attivazione molto importante, che sono le alzate da lean. Ne ho parlato anche in altri video. Farò 4 serie da 4-5 ripetizioni in full, con una pausa di 2 minuti per mantenere altissima la tecnica. Quarto esercizio, front lever raises. Normali, ovviamente in full, 4 serie, 8 ripetizioni, la pausa sempre tra il minuto e il minuto e mezzo. Dato che per quanto riguarda la tirata sto facendo degli esercizi che mi vengono facili. Dopo 2 esercizi specifici inserirei un esercizio più generico di forza, di spinta. Lo sto usando in questo caso come un complementare, ma è un esercizio fondamentale per la costruzione della forza di spinta e sono i piegamenti in verticale, libera ovviamente. Perché libera e non al muro? Perché in versione libera andiamo ad attivare quegli stabilizzatori che non si attivano quando siamo poggiati al muro. Quindi tra i due preferirei sempre quelli liberi. Perciò imparateli il prima possibile perché vi daranno una grande mano nel percorso di apprendimento della planche. A questo punto considererei concluso l'allenamento specifico per la planche. Non considererei concluso l'allenamento in generale, perché a questo punto potremmo lavorare sulle basi o su esercizi specifici per il core ad esempio. Con questo video volevo un po' dimostrarvi che non esiste una programmazione per la planche, non può esistere. Chi vi vende schede preconfezionate vi sta un po' prendendo per il culo. Può esistere all'incirca una maniera di andare a creare un tipo di programmazione, però anche il modo di creare la programmazione è soggettivo. Come al solito spero che questo video possa esservi stato utile e sicuramente ci vedremo nel prossimo, se avrete voglia di vederlo. Ciao!